Ciao cantanti, iniziamo a lavorare sulla respirazione. In realtà anche questo è un video di spiegazione, mentre dedicherò un video apposta nella playlist sugli esercizi. Però per farvi capire come funziona il nostro corpo quando respiriamo e quando cantiamo, di fatto, è molto importante capire alcuni concetti. Per molti anni i miei vecchi insegnanti non mi hanno neanche mai menzionato questi concetti e io credo che sia molto importante per un allievo capire come funziona il proprio corpo. La voce è uno strumento diverso da tutti gli altri, proprio perché lo strumento siamo noi e soprattutto lo strumento è dentro di noi. Quindi se noi compriamo una tastiera, noi vediamo i tasti, li possiamo osservare, possiamo capire di che materiale sono fatti, possiamo toccarli, vedere come rispondono. E in questo modo, pian piano, anche in maniera empirica, capiamo come mettere le dita, ci coordiniamo, però abbiamo una comprensione visiva e tattile di quello che stiamo facendo, mentre per la voce alcune percezioni sono dentro di noi e sono fuorvianti. Ci basti poi pensare che sulle corde vocali non ci sono recettori del dolore, non ci sono terminazioni nervose, quindi noi non percepiamo realmente le nostre corde vocali. E anche il nostro diaframma, che sarà il protagonista di questo video sulla respirazione, è un muscolo involontario, o per meglio dire semi-involontario, perché noi possiamo controllarlo respirando in qualche modo, ma non abbiamo un controllo diretto. Non si comporta come i muscoli, per esempio, della mano. Noi possiamo aprire e chiudere la mano a comando, avendo un controllo immediato, diretto, attivo dei muscoli. Il diaframma invece lavora in automatico perché la sua unica funzione è di tenerci in vita. Quindi il diaframma cosa fa? Si colloca sotto i polmoni ed è fatto in questo modo a forma di cupola. Praticamente si contrae e si abbassa quando inspiriamo e si rilassa tornando verso l'alto quando espiriamo. Per capire questo movimento ci basta mettere una mano sulla pancia, poco sotto lo sterno, e respirare in maniera rilassata. E sentiremo questo movimento dell'addome perché il diaframma contraendosi quando inspiriamo schiaccia lo stomaco, schiaccia le viscere, quindi la pancia leggermente fuoriesce. Quando invece espiriamo la pancia rientra perché il diaframma si rilassa, ritorna verso la sua posizione di riposo, accompagnando lo svuotamento dei polmoni. Quindi questa è la respirazione diaframmatica. È una respirazione naturale, noi non dobbiamo imparare a respirare così, perché quando veniamo al mondo respiriamo così. Quando siamo rilassati, respiriamo così. Magari quando siamo stressati, quando siamo in una situazione di pericolo o di ansia, allora magari la respirazione si sposta più verso le spalle, ma quelli sono casi estremi. Quindi a meno che non abbiate problemi proprio di respirazione gravi di questo tipo, insomma, in cui vi ritrovate una respirazione veramente molto alta, il diaframma molto bloccato, e lì bisogna andare da un osteopata, da un fisioterapista, fanno molto bene anche i corsi di yoga, di pilates, però tutto quello fa parte della vostra salute personale. Chiaramente ha un impatto anche sul canto, però non è questa la sede per trattare di queste cose. Ma questa respirazione diaframmatica per cantare ci serve? In realtà no. Cioè, questo tipo di respirazione non ci serve assolutamente a niente per cantare. Ci serve a tenerci in vita, ma non per cantare. Perché? Perché se noi cantiamo semplicemente respirando, immaginando di mettere l'aria nella pancia, come dicono alcuni, sentiremo che non riusciamo a creare pressione dell'aria e non riusciamo neanche a trattenerla, quindi ci svuoteremo molto velocemente. Provate. Questo succede. È una respirazione troppo rilassata. Mentre abbiamo detto che cantare è un atletismo. Ma allora, se il diaframma è un muscolo involontario e questo tipo di respirazione non ci basta per cantare, cosa dobbiamo fare se non possiamo avere un controllo diretto del diaframma? Lo controlleremo con altri muscoli del nostro corpo. I gruppi muscolari di maggiore importanza per il canto sono due: i muscoli intercostali e i muscoli addominali. Il primo gruppo fa parte dei muscoli dedicati all'appoggio del diaframma, mentre gli addominali sono coloro che determinano il sostegno del diaframma. Sono due concetti opposti ma complementari. Ora ve li spiego e ve li faccio percepire. Partiamo dall'appoggio. Se noi mettiamo le mani sulle coste e facciamo un inspiro come se volessimo allargare contro le dita, come se fosse un palloncino che si gonfia, e poi tratteniamo l'aria qualche secondo, sentiremo che i muscoli intercostali, che sono proprio quelli che stanno tra le coste, quindi le coste si sono aperte, i muscoli intercostali hanno mantenuto questa apertura costale
per trattenere l'aria. Quindi quando siamo rimasti in apnea, i muscoli intercostali hanno mantenuto la gabbia toracica espansa, i polmoni pieni d'aria e quindi il diaframma è rimasto contratto e abbassato. Quindi in qualche modo noi abbiamo bloccato la risalita del diaframma e quindi abbiamo controllato il diaframma indirettamente. Ecco, quando cantiamo dobbiamo fare la stessa cosa. So che sembra controintuitivo perché dobbiamo usare dei muscoli inspiratori mentre l'aria sta uscendo, però di fatto, mentre l'aria esce, dobbiamo continuare a trattenere l'aria, come se questa apertura costale e questo lavoro degli intercostali non cedesse mai. Proviamo a farlo insieme. Per esempio, come abbiamo fatto prima, inspiriamo tenendo le mani sulle coste, inspiro allargando, trattengo l'aria qualche secondo, poi faccio una S trattenuta e leggera. E vado avanti finché riesco. Mi cronometro e cerco di capire quanto riesco a tenere lunga questa S. Perché se immediatamente sento che qui c'è un cedimento e lo tengo per pochi secondi, per esempio, e ho finito l'aria, vuol dire che l'appoggio non sta lavorando, vuol dire che gli intercostali hanno ceduto, il diaframma è ritornato verso l'alto e quindi non abbiamo più il controllo della quantità di aria che sta uscendo e uscirà tutta in una volta. Quindi di fatto noi dobbiamo imparare a trattenere l'aria mentre questa sta uscendo. È un lavoro muscolare che va allenato, dobbiamo educare il nostro corpo a fare questa cosa e non è immediato, quindi dobbiamo imparare a percepirlo. Se non ci piace la S possiamo farlo anche con la F, quindi mani sulle coste, inspiro, allargo, trattengo e faccio una F frenata. Ok, e andiamo avanti finché non abbiamo finito l'aria. Sentiremo anche gli addominali che si contraggono, però vi spiego adesso che cosa fanno gli addominali. Gli addominali creano pressione, quindi se l'appoggio è l'atto di trattenere l'aria, per cui è un lavoro verso l'esterno, perché dobbiamo tenere le coste aperte, e verso il basso, il lavoro del sostegno è un lavoro verso l'interno e verso l'alto, quindi il diaframma subisce una pressione dal basso verso l'alto, mentre contemporaneamente l'appoggio lo mantiene in una posizione contratta e abbassata, quindi subisce due pressioni opposte che devono bilanciarsi. Per percepire il lavoro degli addominali basterà fare delle S un po' più energiche tenendo le mani proprio sui fianchi. Vi faccio vedere. Qua finiscono le coste, le mani le teniamo un po' più giù, proprio sui fianchi, stringiamo un po' la carne e andiamo a fare delle S, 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 S. Come vedete si contraggono gli addominali, questi sono gli addominali obliqui trasversi, ma sentirete anche gli addominali retti che lavorano. Tutte le fasce addominali lavorano quando cantiamo. Bisognerà capire quanto, nel senso che non è una tensione superficiale, non dobbiamo fare questo, non dobbiamo stringere la pancia contraendoci come quando facciamo gli addominali quando andiamo in palestra, per esempio, perché questo porterà a stringere la gola, come sentite, no? Se faccio questo non va bene. Quindi dobbiamo cercare un lavoro più profondo. Le fasce addominali arrivano fino al basso, fino a dove abbiamo la vescica. Quindi di fatto tutte queste fasce addominali vanno a lavorare, soprattutto dall'interno. Quindi per fare questa immaginiamo di dover zittire qualcuno e dirgli di stare zitto. Quindi sentiremo queste attivazioni muscolari. Oppure come abbiamo fatto prima lo possiamo fare con la F. Come se volessimo per esempio spegnere una candelina. Chiaramente appoggio e sostegno lavorano tutti insieme, non ci può essere l'uno senza l'altro, ma è importante capire che sono due concetti diversi. Molti fanno confusione e li confondono, o addirittura anche in questo caso la didattica straniera, quindi americana, inglese, li confonde ancora di più perché li traduce entrambi come support. Quindi supporto per la didattica anglofona significa appoggio e sostegno contemporaneamente. Però se io dico a un allievo appoggia di più o sostieni di più, sto dicendo due cose completamente opposte.
perché se dico appoggia di più vuol dire che deve trattenere di più l'aria, vuol dire che gli intercostali non devono cedere, mentre se dico sostieni di più vuol dire crea più pressione dell'aria, aumenta il sostegno e quindi il lavoro degli addominali. È ovvio che quando cantiamo è un unico atto, è un unico gesto atletico in cui si coordina appoggio e sostegno, però io credo che sia fondamentale capire come funziona il nostro corpo. Se non abbiamo una conoscenza di come funziona il nostro strumento, come possiamo imparare a cantare e quindi imparare ad utilizzarlo? E grazie a questa spiegazione vi saranno più chiari anche gli esercizi che faremo proprio sull'appoggio e sul sostegno. A questo dedicherò un video a parte. Per concludere, la respirazione nel canto non è una respirazione diaframmatica, quindi quando si dice respirare col diaframma non significa assolutamente niente, ma è una respirazione costo-diaframmatica addominale. Quindi una respirazione molto più complessa, molto più atletica, che va allenata e non è una respirazione naturale. Bisogna allenarla. Siamo degli atleti. Non possiamo lasciare che la voce esca così come viene senza nessun tipo di controllo fisico. Quindi dobbiamo allenare la percezione e l'attivazione di questi muscoli. Se avete domande, fatemelo sapere nei commenti. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!